Uno, nessuno e centomila di Luigi Pirandello Moltiplicazione e sottrazione Rientrando in casa, vi trovai quant'orso in seria confabulazione con mia moglie Dida Come erano a posto sicuri, seduti tutti e due nel salottino chiaro in penombra L'uno grasso e nero, affondato nel divano verde L'altra esile e bianca, nella sua veste tutta a falbalà In punta in punta e di tre quarti sulla poltrona accanto Con una freccia di sole sulla nuca Parlavano certo di me, perché, come mi videro entrare Esclamarono a un tempo Oh, eccolo qua! E poiché erano due a vedermi entrare Mi venne la tentazione di voltarmi a cercare l'altro che entrava con me Pur sapendo bene che il caro vitangelo del mio paterno quant'orso Non solo era anch'esso in me, come il gengè di mia moglie Dida Ma che io tutto quanto Per quanto orso, altri non ero che il suo caro vitangelo Proprio come per Dida, altri che il suo gengè Due dunque, non agli occhi loro Ma soltanto per me, che mi sapevo per quei due, uno e uno Il che per me non faceva un più Ma un meno In quanto voleva dire che Ai loro occhi Io come io Non ero nessuno Ai loro occhi soltanto? Anche per me Anche per la solitudine del mio spirito Che in quel momento Fuori d'ogni consistenza apparente Concepiva l'orrore di vedere il proprio corpo per sé Come quello di nessuno Nella diversa inquarcibile realtà Che intanto gli davano quei due Mia moglie nel vedermi voltare Domandò Che cerchi? Ma frettai a risponderle sorridendo Ah, nessuno, cara Nessuno Eccoci qua Non compresero naturalmente Che cosa intendessi dire con quel nessuno Cercato accanto a me E credettero che con quel eccoci Mi riferissi anche a loro due Sicurissimi che lì dentro quel salotto Fussimo ora in tre E non in nove O piuttosto in otto Visto che io per me stesso Ormai non contavo più Voglio dire Dida com'era per sé Dida com'era per me Dida com'era per Quantorzo Quantorzo com'era per sé Quantorzo com'era per Dida Quantorzo com'era per me Il caro gengià di Dida Il caro Vitangelo di Quantorzo S'apparecchiava in quel salotto Fra quegli otto Che si credevano tre Una bella conversazione Ma io intanto Dicevo tra me Oddio mio E non sentiranno ora Venir meno a un tratto La loro bella sicurezza Vedendosi guardati Da questi miei occhi Che non sanno quello che vedono Fermarsi per un poco A guardare uno che stia facendo Anche la cosa più ovvia E consueta della vita Guardarlo in modo Da fargli sorgere il dubbio Che a noi non sia chiaro Ciò che gli stia facendo E che possa anche Non essere chiaro a lui stesso Basta questo Perché quella sicurezza Sa ombri E vacilli Nulla turba e sconcerta Più di due occhi vani Che dimostrino di non vederci O di non vedere ciò Che noi vediamo Perché guardi così E nessuno pensa Che tutti dovremmo Guardare sempre così Ciascuno con occhi pieni Dell'orrore Della propria solitudine Senza scampo Della propria solitudine